5, 4, 3, 2, 1, vai 30, tornante sinistro, in destra 4, 70, sinistra 5, in destra 5, 50, sacrifica sinistra 5, in tornante destro, no, il prenda mano in salita, 100, sinistra 5, in destra 5, per sinistra 4, 4, in destra 5, per sinistra 5, per sinistra 4, 4, 30, destra 5 lunga, 100, sacrifica destra 4, in sinistra 3, lunga tieni, sacrificala questa, in 3 lunga tieni, in destra 5 lascia, per destra 4, per attenzione ritarda, sinistra 3 tieni, occhio questa, in destra 3 più, per sinistra 5, per destra 5, 30, alla zebra, tornante sinistro, 50, destra 4 sconnessa, in sinistra 5 lascia, per sinistra 3, sinistra 3, 30, striscia, destra 3, in sinistra 5, 20, tornante destro, e da qui la sequenza, in sinistra 3 tieni, per destra 3 tieni, 3 tieni, sinistra 3 meno tieni, in destra 3 tieni, in sinistra 2 più, 2 più, per occhio, destra 2 lascia, per destra 2, 2, 30, sinistra 4 tieni, in destra 5, in sacrifica, destra 5 tieni, per sinistra 3 tieni, sacrificala, 3 tieni, in destra 3 tieni, occhio, per sinistra 3, 30, ai cartelli, sinistra 4 lunga, 70, alla striscia, sinistra 2 tieni, è una 2, per destra 3 tieni, per sinistra 2 tieni, 2 tieni, in destra 3, 2 tempi, 1 e 2, 50, sinistra 4, 100, al garage, destra 4 lunga, 50, 4, non allargarti così tanto, 50, sinistra 4, 150, devi schiorarle le curve, chicane, entri a destra 3 barriere, prena, giù marce, per sinistra 4 tieni, in destra 3, 3, 30, destra 4 lunga, scende, stai a sinistra, subito, chicane, entri a sinistra 3 barriere, subito chicane, 50, sinistra 2 sconnessa tieni, in sporca, in ritarda, destra 2 chiude su ponte, 2 chiude su ponte, 50, destri, stringe, sinistra 4, in sinistra 2, 2, e da qua poi si allarga, per ritarda, destra 2 su ponte, per, destra 2 chiude, chiude, e poi apre, in sinistra 3 meno, 3 meno, 100, destri, stringe, sinistra 4, e allo specchio, chiude 2 secca, chiude 2 secca, attenzione sporchissima, per, sinistra 4 tieni, in destra 2 chiude, chiude, chiude bene, 100, sinistra 5, per, destra 5, 30, destra 4 tieni, in sinistra 5, in destra 4 tieni, 4 tieni, sinistra 4 lunga, lascia, 30, sinistra 3 più, 3 più, per, destra 4, per sinistra 4 tieni, 4 tieni, tienila bene, in destra 4, 50, sinistra 5, in destra 4, 30, alla zebra, sinistra 3 tieni, 3 tieni, per, destra 3 più, tieni, in sinistra 3 lascia, 3 lascia, per, sinistra 3 più, 3 più, per, sconnessa, e tienila, in sinistra 4, per destra 3 più, tieni, 3 più, tieni, per, sinistra 3, 3, in destra 5 lunga, sconnessa, per, sinistra 5 tieni, in destra 4, 50, 4, 50, fine, bravo, che bella questa, bravo,